Quando ripenso agli anni che ho passato da Sacripanti, provo sempre una sensazione di gioia, cioè mi piace tornare molto a quel periodo e mi piace perché ero giovane, perché Piazza del Popolo era un posto straordinario, poi perché c'era lui, Sacripanti, che è stato più che il mio maestro d'architettura, è stato il mio padre architettonico, quindi mi ricordo benissimo gli anni che ho passato lì, le atmosfere che si vivevano, il modo con cui si lavorava ai progetti, il modo con cui si parlava di architettura, ma si parlava anche della vita. Sacripanti era un uomo estremamente generoso per quanto riguardava i suoi interessi, era molto appassionato alle problematiche scientifiche, credo che non ne capisse molto perché probabilmente di fisica non aveva grandi nozioni come spesso gli architetti non hanno, però era affascinato da questo mondo, dalla conquista dello spazio, dalle nuove possibilità che le tecnologie di allora prevedevano. Però era molto interessato alle persone, aveva una straordinaria sensibilità per gli esseri umani, aveva per esempio un rapporto con Piazza del Popolo che oserei definire carnale, era proprio insomma, amico del barman di Rosati, delle signore che venivano a fare le pulizie a studio, del fioraio sotto, era amico della signora che gestiva diciamo, il laboratorio dove si facevano le fotocopie, era quindi una parte viva del quartiere. Era poi anche portato a questioni, a ragionare di questioni teoriche riguardanti l'architettura in modo molto profondo, anche se diciamo, nella sua attività non ci sono moltissimi scritti di teoria, però era molto interessato. Era molto interessato e aveva per esempio un'idea interessante del passato come una sorta di territorio magico a cui attingere materiali attraverso percorsi che solo lui conosceva, quindi era in grado di cortocircuitare presente, passato, futuro, facendo un'amalgama prezioso che poi rovesciava nei suoi progetti. Ho cominciato a lavorare lì alla fine del 1964, penso fosse ottobre, settembre-ottobre, e mi mise subito alle prese, poi appena arrivato un'ora dopo, con i problemi molto complessi che presentava il progetto per il teatro lirico di Cagliari, che subì una lunga elaborazione. Il progetto infatti è stato presentato ed è datato 1965, ma il lavoro era cominciato molto prima. Lui dedicava moltissimo tempo ai concorsi, quindi non li faceva all'ultimo momento, nell'ultima settimana, come faceva invece un mio grande amico Costantino Dardi, che proprio teorizzava che nei concorsi bisogna lavorarci il meno possibile e nel modo più intenso possibile, ma il meno tempo si dedicava a un concorso, più questo risultava forte e aggressivo. Ecco, per Sacrimatti invece lavorare ai concorsi significava esercitare una disciplina, diciamo, compositiva, tecnica, organizzativa, molto laboriosa, molto lunga. Quindi entrai lì, cominciai a impostare un disegno da disegnatore proprio, no? Lucidare una sezione, dopo un paio d'ore mi venne lì, mi disse, "Ah, ma tu hai disegnato, insomma non è andato molto avanti questo guarda, guarda, lascia stare, comincia un disegno e mi fece fare un disegno più impegnativo. Cioè si era reso conto che il lavoro diciamo di redattore, di elaborati, tipo sezioni o particolari, eccetera, interessati di meno, voleva invece coinvolgermi però nell'ideazione dell'organismo. Devo dire che è stato un gesto da parte sua di grande fiducia. Lì cominciai appunto a studiare una prospettiva, uno spaccato prospettico che poi ha avuto una certa notorietà, cioè perché rappresentava abbastanza bene lo spirito di quel progetto e il suo modo di lavorare era duplice. Per un verso sapeva benissimo dove andare a finire, cioè aveva in mente in modo molto esatto la prefigurazione dell'opera del progetto che stava pensando, ma allo stesso tempo era molto tortuoso e pieno di divagazioni il percorso con il quale arrivare alla definizione di questo progetto. Quindi era un modo contraddittorio ma anche creativamente molto affascinante, perché appunto sapeva qual era la meta, ma non sapeva la strada. Quindi si facevano tentativi, per esempio il progetto
per Cagliari all'inizio, diciamo, con lo straordinario sistema di teatro mobile, no? Variabile, metamorfico, con lo spazio, così era involucrato in un contenitore rettangolare, prismatico, molto secco, molto severo, che a me peraltro piaceva molto, scandito da una serie di pannellature verticali. Poi a un certo punto ritengo per l'influenza che un libro che allora circolava molto, aveva molto successo, una svolta nelle costruzioni di Konrad Waxman, pensò di plasmare, diciamo, l'esterno di questo teatro come una superficie, una struttura tridimensionale spaziale che a un certo punto si raccoglieva appunto attorno come se fosse una concrezione, diciamo, vitale. Quindi cambiò l'immagine dal severo contenitore iniziale a questa immagine, diciamo, cangiante, no? In queste barre metalliche creano un tessuto completamente diverso, che appunto io ho poi rappresentato nella sezione prospettica. Quindi era il suo un percorso duplice che appunto permetteva di esplorare contemporaneamente diverse possibilità, finché poi piano piano si selezionava quella che corrispondeva all'intuizione iniziale. Quindi era, diciamo, si vedeva prima il progetto, si doveva fare un lungo viaggio, anche allontanandosi molto, poi si tornava e si scopriva finalmente la forma definita. Quindi sono stato lì dal 64 tutto il 68, poi sono stato a Milano per un periodo di lavoro con Gregotti, poi sono stato un altro anno e mezzo, mi ricordo, per il concorso per il progetto della chiesa di Partanna, che ho seguito dal primo giorno che abbiamo cominciato a lavorarci fino alla fine, e poi anche per il progetto della sistemazione della scultura di Umberto Mastroianni a Cassino. Quello è un progetto molto laborioso che si imperniò poi su una specie di cellula spaziale che doveva rappresentare il cosmo, che poi divenne l'altare della chiesa del Giubileo, cioè rimase un elemento che lui poi ha ripetuto un paio di volte, quindi sono state queste le ultime due esperienze. L'ultimissimo poi lavoro che ho fatto con lui fu un disegno che mi chiese per il teatro di Forlì, che non gli piacevano i disegni che aveva, doveva pubblicarlo sul Messaggero, quindi mi chiese di fare un disegno perché i miei disegni avevano la qualità di riuscire bene anche su un quotidiano, quindi anche se in un libro non, diciamo, curato dal punto di vista tipografico molto bene, quindi erano molto nitidi. Quindi rispetto a quelli che lui aveva fatto fare per questo, mi chiese di fare questo disegno che appunto fece e poi comparve in un libro di credo nella storia dell'architettura italiana di Tafuri, che si è pubblicato pure in un altro libro di Tafuri. E quindi è un periodo abbastanza lungo, ecco, io dal 64 al 68 tutti i progetti che sono stati fatti nello studio ci ho collaborato anch'io, ho partecipato anch'io e sono appunto esperienze memorabili, come quella per esempio per il Museo degli Eremitani, che è stata un'avventura, diciamo, che ha riguardato diversi piani, per esempio il rapporto con una strada medievale che correva lì, con la chiesa degli Eremitani, con la cappella di Giotto lì vicino, con i resti dell'anfiteatro romano, quindi un lavoro in cui entravano diverse tematiche. E poi c'era il problema dell'allestimento, della concezione museografica, che è stato poi, diciamo, l'invenzione di Sacripanti, abolire il museo fatto di stanze compartimentati, sale separate, unite da un percorso, e fare del percorso, diciamo, il protagonista, quindi abolire appunto la frammentazione dello spazio in unità separate e, diciamo, definire questo spazio come dire, panottico, fatto di ponti sovrapposti, sfalsati, legati da strutture metalliche, crea un universo prospetticamente molto suggestivo. Usando un termine abusatissimo, possiamo dire l'interno piranesiano, dove però la tecnologia moderna dava molto, molto avanzata, dei grandi supporti metallici che come mani reggevano questi ponti dello spazio, un tema che poi troveremo ancora, anche se modificato, nel progetto per il Museo della Scienza a Via Giulia. Poi altri progetti, anche questi sul tema del ponte, come
l'ospedale per silicotici, che è stato fatto subito dopo il progetto per Cagliari, e molti altri progetti che via via si andavano studiando. Lo studio era uno studio molto artigianale, potremmo quasi dire che è più uno studio di artista che di un architetto, dal punto di vista Tanto gli studi sono stati due quelli che ho conosciuto io. Il primo, dove restammo da quando entrai per un anno e mezzo ancora, era proprio sopra l'ingresso del palazzo di Valadier, dove c'è Canova a piano terra. Erano diciamo i quattro abbaini superiori, erano soffitta, quindi un ambiente molto bohemien, no? Molto disordinato, era proprio un ambiente d'altri tempi, diciamo. La luce appunto è entrata da questi abbaini, c'era questo tetto spiovente, c'erano i disegni, i tavoli che a un certo punto si arrestavano, c'erano dei punti dove non si poteva camminare perché erano basi che diventavano depositi, e lì vidi per esempio sulla parte, diciamo in una parte di questa sezione della soffitta abbandonato il quadro che Maffei aveva fatto per il Peugeot, tutto impolverato, eccetera. Allora chiesi, ma scusi professore, cos'è questo? Perché gli ho dato sempre del lei, mai del tu, lui mi diceva, lui dava del tu, mi diceva dammi del tu, io non riuscivo a dargli del tu, quindi io dicevo del lei, ho detto, ma cos'è questo quadro? Ah, questo ho fatto, ma fai, ma... Poi ne abbiamo fatto un altro che era poi la famosa prospettiva eseguita da Frigeria. Quindi si faceva un lavoro sostanzialmente di ricerca, anche proprio dal punto di vista dell'elaborazione dei disegni professionali, fra virgolette, tipo piante, sessioni passate a china. Noi preparavamo le minute a matita e poi si davano i disegnatori che venivano la sera a prenderli, queste bozze che venivano poi diciamo, utilizzate per fare i disegni definitivi. Mi ricordo il disegnatore di quel periodo che faceva questi disegni tecnici, si chiamava Ferrucci, era un disegnatore straordinario perché ancora si disegnava con il Grafos, con disegni molto diciamo, difficili, spesso i progetti Sacripanti non sono certo semplici da disegnare, appunto si davano questi disegni e poi 2 giorni dopo veniva sempre Ferrucci a portarli, si correggevano, insomma si rifacevano, eccetera. E dopo qualche anno Ferrucci non venne più, invece al suo posto veniva un disegnatore che credo sia ancora tra di noi, che si chiama Edoardo Zeriav, anche lui un grandissimo disegnatore tecnico. Mentre noi facevamo tutto il lavoro di preparazione, quindi lucidi su lucidi, per la preparazione delle piante, delle sezioni. E il lavoro si svolgeva uno accanto all'altro, lui stava seduto, io vicino a lui, lui parlava del progetto, raccontava ad esempio le piante, le cose, oppure raccontava di uno spazio e io cercavo di dare una forma attraverso schizzi, eccetera, oppure diciamo, studi prospettici a queste idee. Quindi lì si stabiliva come dire, una tensione abbastanza bella, molto bella anzi, e poi si vedeva come nasce l'architettura, appunto questo lavoro in cui uno sa benissimo che cosa vuole ma non sa come arrivarci, quindi tentativi su tentativi, insomma la sera c'era una serie di stratificazioni di fogli. Io per esempio da lì ho imparato che non mi piace quel lavoro della stratificazione, invece preferisco pensarci molto prima e fare quel lavoro lì non lucido su lucido, ma passando nella mente diverse configurazioni, passando in rassegna, diverse configurazioni, evitando quel lavoro eccessivamente artigianale. Però appunto lì ho capito quanto è difficile, ad esempio, per vedere una pianta che sia qualcosa che valga la pena stampare sul suolo, insomma, perché il suolo è sacro, quando uno costruisce un edificio, l'impronta piantistica è proprio il fattore decisivo. Lì ho imparato questa diciamo, realtà dell'architettura proprio in modo molto concreto, ma anche molto, diciamo, concettualmente molto avanzato. Poi il bello di questo studio è che era un porto di mare, a una certa ora passavano tutti, essendo Piazza del Popolo un approdo per tutti, intellettuali, artisti, architetti che vengono da fuori. Io ho conosciuto Gregotti che è venuto un pomeriggio a cercare, trovare Sacripanti, poi ne passavano altri, critici, giornalisti, insomma era bellissimo, artisti che venivano lì senza avvertire, era molto informale la cosa.
ed era un mondo che è molto diverso dal mondo in cui si pensava all'architettura e si produceva, è molto diverso da quello di adesso, più rigido, più compartimentato, più professionale, molto meno artistico. Poi in quel periodo Sacripanti lavorava molto con un architetto interessante, molto interessante, che si chiama Andrea Nonis, che ha, diciamo, collaborato con lui in alcuni progetti importanti. E Nonis era proprio, diciamo, il contrario, se vogliamo, di Sacripanti. Lui ha peraltro uno studio suo, tra l'altro bellissimo, via Oslavia, in un magnifico appartamento che guardava, diciamo, sui tetti, diciamo, della casa, un bellissimo panorama del quartiere Prati. E era un uomo molto ordinato, veramente un architetto misuratore. E quindi c'era questa dialettica fra due temperamenti, il temperamento vulcanicamente creativo di Sacripanti e invece il, diciamo, diciamo, la tendenza misuratrice, razionalizzante di Nonis, che era proprio però l'acqua cui si immerge la spada per temprarla meglio. Era proprio un incontro alchemico che funzionava benissimo perché appunto Nonis aveva la capacità di raffreddare gli ardori visionari di Sacripanti e portarli a un livello di, diciamo, di agibilità accettabile. Io fungevo un po' da arbitro fra i due, io ovviamente condividevo di più la visione diciamo sacripantiana, cioè questo, diciamo anche un'architettura eccessiva. Quindi era bella questa triangolazione in cui questi due si confrontavano e io volta per volta, come anche altri collaboratori, tra cui Fabrizio Frigerio, grandissimo, primo grande collaboratore di Sacripanti, appunto, diciamo, svolgevano lo stesso compito di mediare fra diverse istanze che si manifestavano nel corso dei progetti. Oltre a Frigerio voglio ricordare anche un altro architetto che collaborava con Sacripanti qualche anno prima che io entrassi nello studio, che come si chiamava? Luciano Tombini, che collaborò al progetto per il grattacielo Peugeot e ha costruito una facciata di un garage a Roma accanto via Marsala o via Giolitti, via Marsala credo, ha costruito la facciata di un grande parcheggio utilizzando il sistema che Sacripanti aveva previsto per il rivestimento del grattacielo, con queste lamelle che si muovevano creando una serie di giochi che potevano dar luogo a figure, a caratteri, a scritte proprio, in cui questo grattacielo diventava appunto una specie di icona pop. E quella facciata è stata realizzata. Purtroppo però c'è soltanto la P che è rimasta congelata. All'inizio muovevano queste lamelle, quindi davano luogo volta per volta a diverse configurazioni, per adesso hanno congelato le configurazioni con la sola grande lettera P. Sarebbe bello, ad esempio, che la direzione del parcheggio riutilizzasse quella facciata così come l'aveva pensata Tombini, realizzando un pezzo del grattacielo Peugeot a Roma. Questo è un dettaglio che pochi conoscono perché appunto dopo so, un mese o due hanno, diciamo, congelato tutto e quindi le persone vedono questa P e non sanno che quella invece è una macchina installativa che potrebbe dare luogo a bellissime interpretazioni. Beh, Osaka è stata una grande avventura perché tra l'altro diciamo nel mondo degli architetti, appunto, in questo mondo ancora artistico, dove contava molto il cercare l'idea più che trovare una soluzione. Insomma, il problema era un'idea forza che alimentasse il progetto in tutti i suoi aspetti, che fosse anche innovativo, che rappresentasse anche una visione nuova del mondo, della vita e quindi del futuro. Entrava molto anche l'alcol, come il fumo. Quindi quell'ambiente sacrificante è l'ambiente dove la sera diciamo, si sentiva il bisogno di bere, quindi poi si discuteva. Quindi era molto bella anche questa come dire, temperatura comunitaria
che si creava, e il progetto di Osaka venne fuori proprio da discussioni a questi livelli, diciamo, di coinvolgimento, no? Proprio diciamo, l'architettura era vissuta proprio come un'arte che si inventa quasi minuto per minuto, dove il mestiere viene costantemente messo, quello che si sa già, viene costantemente accantonato perché si vuole fare ciò che ancora non si sa fare. E quindi diciamo, è un'atmosfera molto appassionata, con contrasti, anche, non dico liti, ma diciamo, dei confronti molto, diciamo, appassionati, molto vivaci. E piano piano venne fuori quest'idea che Sacripanti aveva già, come ho già detto, aveva già un'idea chiaramente, diciamo, impressa nella mente, ma tirarla fuori poi concretamente fu abbastanza complesso. Mi ricordo che c'era il problema di come dare un'immagine di questo progetto, perché i prospetti e le piante non riuscivano a esprimere il dinamismo di questa architettura che si doveva muovere, un'architettura molto, diciamo, ispirata all'allora arte programmata o arte cinetica. Erano due forme d'arte molto simili, sostenute da Argan in quel periodo. Quindi diciamo, l'arte rifiutava l'oggetto statico, no? E quindi guardava a un movimento delle forme, a qualcosa che si muovesse proprio fisicamente, quasi che la scultura boccioniana, per esempio, dell'uomo che cammina a un certo punto potesse veramente animarsi, era una sorta di architettura robotica che si modificava costantemente. E in questo clima, dove c'erano appunto ricordi futuristi, dove c'era l'arte programmata, l'arte cinetica, c'era la nozione arganiana di progetto, vale a dire come capacità di dominare il mondo costruendo il futuro nel presente, che Sacripanti sentiva moltissimo. C'era poi la sollecitazione del mondo artistico, di Perilli, per esempio, con cui Sacripanti collaborò per molti aspetti della sua architettura, oltre che esserne amico, e Perilli prese un po' il posto di Maffei. Maffei era stato il suo grande interlocutore per quanto riguardava i problemi artistici, poi fu sostituito soprattutto dopo la morte di Maffei nel 65 mi pare, fu proprio sostituito da Perilli e da Novelli, che collaborano con lui, tra l'altro un'esperienza universitaria. Quindi Osaka nasce in questo clima ribollente, direi, molto anarchico, molto anche difficile, credo, da parte sua nel gestirlo, perché ci sono diverse ovviamente spinte contrastanti. Mi ricordo tutte le discussioni su come pensare l'involucro. Dice, beh, questa macchina si muove, ma siccome poi piove bisogna coprirla. E quindi piano piano si fece strada questa idea di una rete metallica molto plasmabile che armava, per così dire, una plastica, un materiale plastico, quindi si comportava come l'abito, no? Rispetto all'ossatura mobile. E allora questa plasticità cambiava, pensate per esempio a una specie di Guggenheim in anticipo che però cambiava ogni ora, ogni giorno, ogni minuto, mentre il Guggenheim di Gehry una volta fatto è quello, quel movimento è un fermo immagine di un movimento, il Osaka, il padiglione di Sacripanti di Osaka avrebbe cambiato infinite volte le sue configurazioni e questo tessuto cangiante avrebbe riflesso la luce in modo sempre diverso. E quindi ci fu una discussione su come rappresentare questa architettura, perché chiedevano una prospettiva, io eseguì quella piccola prospettiva che lui all'inizio non aveva capito, non gli piaceva. Poi devo dire che si metteva dietro le spalle, uno stava disegnando, c'era questo Sacripanti che si affacciava e questo era un po' imbarazzante perché quando uno disegna non ci può essere uno che ti guarda. Invece lui ti metteva un'ansietà incredibile. Poi alla fine quando il disegno fu finito, venne lì, se lo guardò a lungo e capì che in realtà quel disegno non pretendeva di rappresentare il movimento, ma esprimeva l'idea del movimento, che è un'altra cosa, quindi non si poneva come un simulacro di ciò che sarebbe avvenuto nella realtà, era una sorta di diagramma di quello che doveva succedere nello spazio reale.
E poi ho visto dall'alto, tra l'altro io a- prendendo dall'alto ho espresso uno dei significati di questo progetto, che era quello di una sorta di modello cosmico, come le sfere armillari del 500, con tutte le orbite dei pianeti che lì c'erano queste cose che si muovevano e quindi l'idea di questa sfera praticamente che veniva fuori in qualche modo riusciva a esprimere la sostanza cosmica di quella intuizione sagripantiana. Purtroppo quel disegno credo sia sparito. Lui in un'intervista dice che ci ha messo sopra l'acqua per stemperarlo, ma forse è anche vero, può darsi anche che l'abbia distrutto così, insomma. So che nella mostra del 97, se non sbaglio, all'Accademia di San Luca, le curatrici Laura Termes e Maria Luisa Neri posero un Radex sul lucido tratto da una pubblicazione, quindi con il segno che era diventato ormai diverso e sono molto dispiaciuto che quel disegno non sia più, non esista più. Tra l'altro lui spesso i disegni cadevano per terra, ci camminava, lo studio era c'erano 2 centimetri di fogli di carta, di cicche, c'era di tutto. Insomma era proprio molto bohemien, però straordinariamente anche al contrario molto organizzato, che poi diciamo, tutti si stupivano, chi veniva a vedere i progetti Sacripanti appena finiti i concorsi, si stupiva che diciamo, progetti così complessi anche dal punto di vista grafico fossero elaborati da 3 persone. Cioè, per fare il progetto del Peugeot credo ci abbiano lavorato 4 o 5, non di più, quando negli Stati Uniti per fare un concorso del genere sarebbero state ad esempio 100 le persone che avrebbero lavorato a un progetto del genere, o 50, imparagonabili, diciamo. Forse è proprio l'arte italiana, la capacità italiana di inventarsi situazioni, di usare i limiti come risorse invece, di un piccolo studio che però, diciamo, attraverso la concentrazione delle idee e anche il confronto riesce a ottenere risultati magari migliori di quelli che una grande organizzazione può ottenere. Un'altra avventura difficilissima da vivere fu quella del progetto per il concorso del Parlamento. Anche quella è un'elaborazione diciamo, faticosissima, molte varianti perché lui non riusciva a trovare la quadratura tra il movimento planimetrico di queste figure, cerchio, ellisse, eccetera. Tra l'altro quello è il primo progetto in cui compare, prima ancora che fosse inventata, la geometria frattale. Infatti le piante sono frattali, sono per esempio l'ellisse con quelle fioriture ai bordi, è proprio una pianta frattale per definizione. E quindi è un progetto in larghissimo anticipo, anche molto sgradevole, un progetto antigrazioso nel senso in cui Boccioni usava questo aggettivo, quindi un progetto duro che non concedeva nulla all'ambientamento, mentre gli altri progetti, i 3 migliori, come per esempio il progetto di Samonà, quello di Quaroni, sotterraneamente, anche se sembra di no, ma cercavano un accordo con il contesto. Il progetto di Sacrivanti rompe con qualsiasi idea di colloquio con ciò che lo circondava e si pone un oggetto, con una specie di macchina celibe eccessiva che infatti non riscosse il plauso di Sacripanti, di Tafuri che invece era molto in quel periodo molto attento a noi Sacripanti, anzi devo dire che quel progetto costituì la ragione dell'allontanamento di Tafuri dall'interesse per Sacripanti. Cioè, da quel momento lì Tafuri come in qualche modo prese le distanze dal lavoro sacripantiano al quale aveva dedicato invece ai tempi di Cagliari delle note diciamo, di plauso notevoli. Fu proprio una sorta di eh, grido avanguardistico, isolato, drammatico, ma anche pieno di fermenti futuri. Se vediamo oggi alcuni progetti che sono stati costruiti negli ultimi 20 anni, guardiamo i progetti Sacripanti, ci sono un sacco di cose che poi in un modo o nell'altro risentono di quella forza, di quella capacità di plasmare un universo architettonico privo di riferimenti, non c'è nessun riferimento per l'architettura moderna di quel periodo, l'architettura moderna è l'architettura di quel periodo.
è totalmente slegato, quindi fuori da ogni grammatica, da ogni sintassi. Se pensiamo, lo confrontiamo col progetto diciamo illuminista di Dardi, per esempio, col progetto di Polesello, il razionalismo congelato, che guardava all'architettura metafisica italiana degli anni 30, beh, Luisa Agripanti è assolutamente inconfrontabile. Infatti ancora oggi è un progetto che come dire, non riesce a essere diciamo, compreso per quello che voleva dire. Forse passerà ancora qualche tempo perché sia diciamo, letto per quello che voleva essere, cioè un grande esperimento compositivo. Forse l'unica opera che gli si può diciamo, avvicinare è il Mummers Theater di John Johansen come forza diciamo, assemblatrice di oggetti autonomi, che quindi crea questa specie di collage scultoreo diciamo, in cui tutte le ragioni e le logiche consuete dell'architettura vengono sovvertite.